Bravo, via, si fai, fermo, si ammortizza anche tu, non rimanere così, hai preso, su vieni, fermo, vai a terra, bravissima, appoggia tutte e due le ginocchia, appoggia, si vai, appoggia, scusami, dammi la parola, dammi la parola, rimani là, rimani là, piega, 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 sto a tirare, allarga ste gambe, allarga, si, tieni, prendi, appoggia, vai a terra, vai a terra, appoggia l'altro, ecco, bravo, tutti e due le mani, non accavallare le mani, questo, dai, vieni, uno, due, tre, quattro, cinque, atterra subito, atterra subito, bravo, non andare di schede, alzati, tieni, ridammi la parola, vai, si, ora, dai, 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 veloce, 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 vai, bravo, Rifallo, ho sbagliato io, scusami, rifallo, fermo, alza il busto, ho preso, bravissimo, so, via, tutta la schiena, bravissimo, piedi, no, stretti, l'importante è che non siano così, bravo, più basso col culo, parti, Molto bene, chiuditi, bravo, ottimo, andiamo di là, bravi, eh, non devo aver fretta poi di darmela, chiuditi, molto bene, bravo, bravissimo, parti, bravo, e mi chiudo, non girarti sulla pancia, guarda me, devo fare, sempre, parti, forse, forse, rifa, sai perché hai preso il gol? Perché nel buffo ti giri, bravo, adesso lo posso, eh, lo dico, se riconosce Grazie a tutti Grazie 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 Grazie